Ci sono estati burrascose, ci sono estati indimenticabili e ci sono estati sforzesche. Uno Gas Energia, con il patrocinio del Comune di Milano, presenta L'estate al Castello 2014 e ti aspetta il 3 e il 4 settembre all'Uno Jazz. Due serate esclusive all'insegna della solidarietà. Per info e contatti www.unogaz.it Uno Gas, l'energia che si nota.